Iuri che gioca alla Wii Fede fai un saluto alla telecamera Fai un saluto alla telecamera Micho Ciao Fai dobbiamo giocare Vale Vale Fai dobbiamo giocare Fai dobbiamo giocare Dicevo voi tazzeranno piccola No no Sinistra Dentra Sinistra Poi bellissimi sono i nostri mic quelli Noi che ci vediamo il tè Fede è presissima dal gioco Si è troppo bello Ma c'è anche l'audio Certo che c'è l'audio Ah oddio E queste sono tutte le cose con le quali lei ci ricatterà Esatto Precisamente Ma io ho il filmato della nostra foto Oh mio dio Quando vedi da Fede? No è un Fede che mette Fra che cercava di farci una foto Solo che ha messo sul filmato per sbaglio Guarda il gatto Lo stai rincredinendo povero Gli ha detto Mona? Il nome del personaggio Ti amo Mona Io amo Mona che ci chiamo Mona Tocca te Sai cosa vuol dire in dialetto veneto Mona? No Cretino Cretino Ti amo Mona Ti amo Mona Vai là Tocca a te Tocca a me? Nessuno mi filmerà Nessuno mi filmerà